nelle scorse puntate della Febbre dell'Oro. La prospezione dell'oro è una grande avventura. Dovete sapere che in Italia di oro viene ancora molto a trovare e soprattutto in località inedite dove semplicemente nessuno prima d'ora l'ha trovato. Voglio iniziare questa avventura con il mio drone e vedere se ci possono essere delle curve ricche di sedimenti pesanti. L'idea principale della prospezione mineraria è quella di capire dove viene una risorsa che potenzialmente potrebbe essere sfruttata economicamente. L'idea è quella di partire da valle, cercare di trovare l'oro nei sedimenti sfusi alluvionali e salire via via nelle vallate alpine fino a trovare la fonte, cioè il deposito aurifero primario. Dopo tanta fatica, finalmente un premio. Questa roccia che vedete nel video è quello che io intendo per freno. L'acqua va a sbattere lungo questa roccia, un po' passa al di sopra e un po' passa sui lati. Notiamo che questo sedimento dietro il freno è anche cementato, ha un colore rossiccio. Le stesse rocce hanno delle patine di ossidazione. Una cosa sicuramente interessante è anche la morfologia del sedimento poco a valle. Nella posizione, diciamo, iniziale di questa cometa c'è l'apice dove adesso è presente la mia zappetta, potrebbe anche esserci dell'oro. Proprio lo stesso versante è interessante perché è eroso preferenzialmente, in quanto l'acqua probabilmente crea una sorta di vortice
dietro il masso a causa del masso che non si muove durante le piene e vai a erodere il versante, concentrando l'oro dove? E questo andremo a scoprirlo, non lo so. Le rocce, mi raccomando, sempre di lavarle accuratamente. Mi aiuto con la mia affilata zappa. E l'oro, che è molto pesante, insieme ad altri minerali come maniti del granato, andranno ad essere depositati di solito nei primi 10 cm. Ah, un paio di pagliuzze l'ho viste, qua. Quando ho circa un cucchiaio vado a distribuirlo sul fondo del piatto, in questa posizione. Il resto del sedimento vado a scartarlo facendo molta attenzione. Come potete vedere, qua c'è l'imbocco minerario, procede per circa 3-4 metri all'interno, dopodiché termina. Si può osservare come vi è una grande concentrazione di grafite. Questa vena di grafite, come vedete, prosegue verso l'interno. Ovviamente è stata asportata perché vi è l'imbocco. La mia ipotesi quindi è quella che semplicemente i prospettori del passato hanno cercato di capire quanta grafite vi fosse all'interno di questa galleria. Si nota subito, a poco valle, l'affioramento di questo bedrock, perché all'interno di queste fessure può essersi incastrato, intrappolato nel tempo dell'oro, che magari proveniva proprio da quelle mineralizzazioni. In futuro andremo poi a scandagliare con maggior cura tutte queste fessure che vedete che si riescono addirittura a rimuovere a mano. Questo sedimento che vedete appoggiato alle pietre è quello che potrebbe essere potenzialmente aurifero. Voglio farvi notare che ci sono anche delle rocce pesanti, probabilmente delle eclogiti composte a minerali con all'interno del ferro, indice che proprio addirittura tra le fessure stesse vi sono dei ciottoli portati dal fiume più pesanti della media. La mia ipotesi è quella che hanno utilizzato il materiale già proveniente proprio da quell'imbocco per costituire questo muretto, ma soprattutto quello che è molto interessante sono queste rocce qua, costituite da delle vene idrotermali. Vi sono del quarzo, del carbonato rossiccio, vuol dire ricco in ferro, della clorite, un altro minerale con del ferro all'interno. Qua e là ci sono delle località con della pirite, un solfuro di ferro, il quale è un indicatore potenziale di oro. Tutto questo rosso, questo colore rugginoso, significa che vi è pirite in alterazione. L'avventura di Roberto è tutto meno che finita. Nelle prossime puntate andremo a macinare qualche campione ed approfondire la presenza dell'oro nei paraggi di questo cunicolo.